In una teoria delle stringhe eterotiche in 10 dimensioni, per poter trattare in modo diverso le particelle sinistrorse da quelle destrorse, non andavano bene le dimensioni arrotolate. Per cui la soluzione nel 1985 con Philip Candelas, Gary Horowitz, Andy Strominger fu quella di dire che si potevano considerare le dimensioni extra arrotolate purché compatte, le varietà di Calabi-Yau. Da notare inoltre la forte assomiglianza anche nel nome. Corona sefirotica da una parte e stringa eterotica dall'altra. Appena i fisici iniziarono a considerare la teoria delle stringhe anche per le brane, si scoprirono le cosiddette teorie duali, ovvero quelle teorie completamente diverse ma che producono gli stessi effetti fisici. Un esempio è l'equivalenza della teoria delle superstringhe eterotiche a 10 dimensioni con la supergravità a 11 dimensioni, che contiene brane e non stringhe, per poi arrivare alla teoria M. In effetti non è casuale il numero 11. Infatti la Kabbalah dice che i 10 sefirot di vibrazione universale emanano dall'Ein Sof. Quindi 10 più 1 complessivamente. Ma questa analogia la vedremo meglio parlando della teoria M. Le brane sappiano hanno delle dimensioni minori del bulk e che su esse sono intrappolate particelle e forze che si muovono solo nelle dimensioni delle brane. In altri termini, le particelle e le forze intrappolate non possono sconfinare nel bulk. Le brane però sono oggetti con una identità, sono reali. Possono essere allentate, in questo caso possono vibrare ed hanno libertà di movimento, oppure possono essere tese, in questo caso si suppone che siano ferme. Inoltre le brane sono portatrici di cariche e capaci di interagire tramite forze, possono quindi influire sul comportamento delle stringhe e di altri oggetti. Nel 1989 Gene Dye, Rob League, Joe Polkinski e Peter Orava, lavorando alle equazioni della teoria delle stringhe, scoprirono un particolare tipo di brana, la D-brana. Per semplificare, abbiamo visto prima che le stringhe o sono chiuse o aperte. Se sono aperte le estremità devono stare da qualche parte, ebbene le estremità potevano stare solo nella modalità delle D-brane. Il bulk contiene più brane e, quindi, non è necessario che le stringhe siano sulla stessa brana. La teoria delle D-brane aveva individuato che tutte le stringhe aperte devono terminare su brane, mentre la teoria delle stringhe diceva il numero delle dimensioni e quali proprietà devono avere queste brane. Alcune brane si estendono in 3 dimensioni, 3 brane, altre in qualsiasi numero di dimensioni fino ad un massimo di 9. Le 3 brane sono quelle della nostra realtà e che dovremmo essere in grado di osservare. Le brane possono essere diverse non solo per le dimensioni ma anche per carica, forma e tensione. Inizialmente le brane non vennero introdotte, erano solo una curiosità e comunque pensate ferme e scarsamente interagenti, erano solo una complessità inutile. Le brane, tra l'altro, erano controintuitive, sembravano cozzare col principio che le dimensioni sono equivalenti. Le brane, infatti, richiedono che ci sia una distinzione tra le dimensioni, quelle lungo la brana sono diverse dalle dimensioni esterne alla brana. Nel 1995 Joe Polkinski dimostrò che le brane sono oggetti dinamici. Fanno parte della teoria delle stringhe, spiegando quali tipi di D-brane sono presenti nella teoria delle superstringhe. Sono dotate di cariche e quindi soggette a interazioni. La tensione delle brane li fa somigliare alla superficie di un tamburo, sono tese, sotto tensione, il che serve a riportarle nella posizione iniziale di riposo dopo l'interazione. Se la tensione di una brana fosse nulla, una piccola interazione produrrebbe un effetto enorme, perché la brana non offrirebbe resistenza. Se la tensione fosse infinita, al contrario, la brana sarebbe rigida e non dinamica. Invece, essendoci una tensione finita, allora possono muoversi e fluttuare, rispondere alle forze, come un oggetto dotato di cariche. Le brane hanno tensione non nulla e sono dotate di cariche e, per quest'ultime quindi, interagiscono anche tra loro, con oggetti dotati di cariche e con il campo gravitazionale. Nello stesso periodo Andy Strominger postulò l'esistenza delle P-brane. Andy mostrò che le P-brane si avvolgono in una regione di spazio molto piccola e strettamente e che, inoltre, possono comportarsi come particelle.
Joe Polkisky successivamente mostrò che le p-brane erano dimostrabili anche attraverso le d-brane, cioè esisteva un concetto di dualità. Edward Witten nel 1995 ha proposto la M-teoria, che è una delle possibili teorie del tutto che si possono formulare. Witten non ha mai dato una spiegazione sul significato della M, scherzosamente per lui potrebbe essere tanto membrana che mistero. I fisici la chiamano teoria madre. In cosa consiste? A seconda del substrato geometrico, gli spazi di cui abbiamo parlato prima, la M-teoria è associata a differenti teorie di superstringa, in differenti substrati geometrici e questi limiti sono in correlazione tra loro in base al principio della dualità. Due teorie fisiche si definiscono duali se hanno effetti fisici identici dopo che sono state applicate determinate trasformazioni matematiche. Prima di continuare, ricordiamo un concetto della Kabbalah. I 10 Sefirot di vibrazione universale emanano dall'Ein Sof, che è la stella microcosmica che guida il nostro interiore, il reale essere del nostro essere.